Ed ora via verso il mare, via verso lo splendido mare di Sardegna, di cui Alghero la Catalana è una delle perle più belle. Già, catalana. Fu nel secolo XIV in effetti che Pietro IV d'Aragona la conquistò, favorendovi quindi una massiccia immigrazione dalla Catalogna spagnola. Durante la dominazione spagnola, cioè castigliana, della Sardegna, Alghero restò cittadella catalana che guardava verso Barcellona. Nel 1744, con tutta la Sardegna, essa passò sotto i Savoia e 20 anni dopo fu proibito l'uso del catalano. Niente da meravigliarsi, se è vero che Camillo Benso, conte di Cavour, era convinto che il sardo fosse una specie di lingua africana e lui in Sardegna non volle mai metterci piede. In questo dopoguerra era permesso ad Alghero quello che non era permesso a Barcellona, dominata dai franchisti, ed Alghero restò avamposto della lingua catalana. Qual è la situazione oggi?